questa roba è un calozzo è un buco qua eh state accorti che questo è il muro stai accorti stai accorti stai facendo questo è un uccello ah mi viene un uccello c'è un uccello oh guarda mi è venuta un applauso un applauso un applauso un applauso è un applauso è capito Vieni a l'implozione, voi doveri sapici! Vieni a l'implozione! Premi! Premi!